Ora ricominciamo a piangere Cos'è se? Dai! Dai! Dai, vieni a mangiare Andiamo Vieni Fata Io No, il gatto Vieni Dai, andiamo a mangiare Fata PuTi, puTi PuTi, puTi PuTi, puTi E ora PuTi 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 male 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 ti riasi neri? male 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 oh oh C'è l'impasto? il mondo è troppo mondo mettiamo un po' meno mondo ci vediamo al prossimo video